stelle sono due conche, le mie braccia mi proteggono come due streghe di giglio e le mie dita mi torcono come centrale. I tuoi seni sono curvi di un sapere, le mie labbra sono i margini di una ferita ardente, la tua lingua è il pugnale insanguinato che ha fatto la ferita della gola. La luna appariva assai strana quella sera. Al palazzo di Erode si teneva una festa. Sulla terrazza così si conversava. Disse il giovane di Siria, com'è bella la principessa Salomè questa sera. Gli rispose il faggio di Erodiade. Il faggio di Erodiade era un buon menagrado. Risponde il giovane di Siria, ha un'apparenza strana, somiglia a una piccola principessa che si ravvolga ad un velo giallo e abbia piedi d'argento. Il faggio di Erodiade era molto innamorato del giovane siriano, ma il giovane siriano era innamorato della principessa Salomè, per cui così non poteva proprio andare. Quando egli sarà venuto si rallegreranno i luoghi deserti, essi esprimeranno fiori al modo del roseto. Tu dentro profeta chiacchiera come ubriaco, dentro il vino di Dio. Sei una strega! Bimba mia, la luna e il mare, belle sono per fare canzone, ma non danno da mangiare, quella cosa pur ci vuole. Le maglie non sia, meglio adesso brigate con catene e maglie d'oro. Ma l'amore si può fare, si può dolce bella Salomè, tu che sei più bella di tutte le figliuole di Giudea, che cosa ha da essere? Io non rientrerò prima che già abbia danzato. Danza, Salomè, tu danza per il mio piacere. No, no! Sono pronta a tutrarti. Che figliola mia. No, no, no. E Nick? Non è codesto che tu desideri non ascoltare alla voce della tua madre. Essa ti dà consiglio sempre cattivo, non curarla. La colmata di Viterio, che gli ha detto cose indecine, ha fatto giuramento, egli ha fatto giuramento. Chiedati, non parlarmi! Salomè, io ti prego di non essere caparbia, io sono stato sempre gentile verso a te. Io ti voglio e ti ho voluto bene sempre. Può essere che io ti abbia voluto bene oltremodo. Onde non chiedermi codesta cosa, codesta è una terribile cosa, una orribile cosa che tu mi chiedi. Per certo, io credo che tu stia scherzando. Il capo di un uomo che sia stato mozzato dal suo capo, triste a guardarsi, non è vero.
non è dicevole che gli occhi di una vergine... No, non è codesto che tu desideri, ascoltami. Soltanto tu hai da sciogliermi del mio giuramento e non mi devi chiedere ciò che le tue labbra mi hanno chiesto. Dammi. Oh,
Sta andando avanti. Addio. Yeah, sto andando.